Musica Eh? E' un po' parola Un po' Un po' Un po' Grazie. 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 Ma qual è successo? Lì, prendi. Mi prendi e metti... Benzioni. Va bene, aspetta. Alzzarla. Ok. Di più di... Ecco. Più tempo. No. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Ah, mi sa che deve porti quello. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh, deve passare, ecco. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma guarda che non ci entro. Anche a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao.